Buon pomeriggio e benvenuti a questo nuovo appuntamento del lunedì d'autore in questa versione primavera-estate. Oggi siamo in compagnia di un autore francese, uno dei massimi giallisti francesi, e ci facciamo aiutare perché l'autore in questione, che è Michel Bussy, al quale io do il mio benvenuto, non parla l'italiano. Noi non parliamo benissimo il francese, né io né gli altri di A Spasso con lo scrittore, e quindi ci facciamo aiutare da Charlotte, al quale do il mio benvenuto. Benvenuto a tutti e due. Merci. Merci beaucoup. Allora, oggi parleremo di un libro, di un giallo, perché dovete sapere che Michel, lui è un giallista, quindi i suoi libri parlano proprio di misteri, e il mistero del quale ci occuperemo oggi è raccolto in questo libro che si intitola Codice 612, chi ha ucciso il piccolo principe. Quindi sia dal titolo che dalla copertina, che è veramente meravigliosa, si può capire che si sta parlando del Piccolo Principe di Antoine de Saint-Exupéry. Eccolo qua, uno dei libri più tradotti dopo la Bibbia, dopo il Corano. E il mistero è che avvolge il libro di Michel, si pone su un interrogativo. Antoine de Saint-Exupéry è morto realmente in quell'incidente aereo del 44? E nel libro Michel fa fare un viaggio a due persone che vengono ingaggiate da un milionario alla ricerca proprio di questo mistero e alla ricerca di chi ha ucciso realmente il piccolo principe. Ora Michel nel suo libro ai suoi personaggi fa raccontare la chiave di volta, il motivo per cui sono grandi appassionati del piccolo principe. Quindi la prima domanda che io voglio fare proprio a Michel è questa: qual è stata la sua chiave di volta che lo ha fatta appassionare così tanto a questo racconto, che sembra una favola per bambini, ma possiamo dire che è tutto tranne che una favola per bambini. Quindi lascio la parola a Charlotte. Alors, la première question est d'où vient votre passion pour l'histoire du Petit Prince? Je crois que ça vient depuis que je suis tout petit. Et c'est vrai que le Petit Prince, souvent, on tombe amoureux du Petit Prince quand on a un deuil dans sa famille. Et j'ai perdu mon père assez jeune, et je pense que c'est de là que vient l'amour du Petit Prince. Ouais. Allora, viene dall'infanzia questa passione, e spesso quando c'è un lutto in famiglia ci si innamora del racconto del Petit Prince. E Michel ha perso suo padre molto giovane, e è stato questo il punto di partenza. Nel suo libro lei parla di questo mistero, no? Quindi loro andranno alla ricerca, Never andrà alla ricerca di se veramente Antoine de Saint-Exupéry è morto o meno in quell'incidente aereo. Qua magari è finzione, però la sua opinione qual è? Veramente Antoine è morto in quell'incidente oppure c'è qualcos'altro? Esiste veramente questo mistero? Ouais. Michel, alors, votre opinion personnelle, est-ce que Antoine de Saint-Exupéry est vraiment mort pendant l'accident, ou est-ce qu'il y a autre chose? Alors, mon roman, Code 612, essaye de dire qu'il y a peut-être autre chose. En tout cas, propose ce mystère et laisse une porte ouverte pour dire peut-être que Saint-Exupéry n'est pas mort. En tout cas, on ne connaît pas toute la vérité. Je vous laisse traduire, après je compléterai la réponse. Oui, merci. E, donc, dans le roman nel romanzo Codice 612 c'è una porta aperta a questa domanda, ma veramente
è veramente morto o no? E da lì che parte il romanzo. E Mais, ovviamente non ci può essere una risposta da parte di Michel adesso. oui. Mm. Ce roman est né dans Le Petit Prince. À la fin du Petit Prince, le Petit Prince dit: j'aurai l'air d'être mort, mais ce ne sera pas vrai. Et on ne retrouvera de moi qu'une écorce. Et quelques mois après, Saint-Exupéry disparaît en mer et il aura l'air d'être mort. Mais est-ce que c'est vrai? Et on ne retrouvera pas son corps, comme on n'a pas retrouvé le corps du Petit Prince. C'est de là qu'est né le grand mystère. Mm. Il piccolo principe dice sembrerò morto, ma non Ma non sarà lo so. vero, e si ritroverà di me solo una corteccia. È un parallelo con Saint-Exupéry, che anche di lui si è ritrovato solo una corteccia in mare, una corteccia, penso, una parte Dell'aereo. dell'aereo, vuol dire. Eh, oui, Michel. Non, non, c'est bon, j'ai répondu, Ouais, je crois. c'est bon. Ok. Certo, infatti nel racconto, nel romanzo, lei apre questo, cioè questo mistero, no? Di Antoine che non sappiamo se veramente è finito così, cioè è veramente affascinante questa teoria che forse lui possa essere sopravvissuto anche oltre a quel 44, però dovete leggere il libro per capire veramente cosa c'è, cosa accade qua. Io però le volevo chiedere anche un'altra cosa, perché nel suo romanzo si parla della rosa e si fa varie supposizioni su chi sia la rosa. Per lei, non tanto per i protagonisti del libro, ma per lei Michel, chi è la rosa? Alors, pour vous, Michel, qui est la rose? Pas pour les protagonistes du roman, mais pour vous, qui est la rose? Alors, je crois que c'est clair, la rose, c'est la femme de Saint-Exupéry. Donc c'est Consuelo, sa femme. Et je crois qu'aujourd'hui, tout le monde est à peu près d'accord là-dessus. Je compléterai après Euh, la réponse découpée. ouais. Alors, tutti sono d'accordo oggi per dire che la rosa è Consuelo, la moglie di Saint-Exupéry. Et aujourd'hui, Ouais. on a publié les lettres entre Saint-Exupéry et sa femme Consuelo, des lettres qui n'avaient jamais été publiées, qu'on a retrouvées récemment cette année. Et quand on lit les lettres d'amour entre Saint-Exupéry et Consuelo, il n'y a pas de doute, c'est vraiment Consuelo, sa rose. Mm. Sono state ritrovate le lettere d'amore tra Consuelo e Saint-Exupéry e saranno pubblicate, e leggendo queste lettere non c'è alcun dubbio che la rosa sia Consuelo. Mais après, c'est Mm. vrai qu'il parle aussi des autres roses. Et Saint-Exupéry, quand il écrit Le Petit Prince, il y a beaucoup de femmes dans sa vie. Il a beaucoup de maîtresses différentes, plusieurs maîtresses différentes. Mm. Et on peut penser que Consuelo, c'est sa femme, il est marié avec elle, donc il se sent responsable d'elle, mais ça ne l'empêche pas d'être amoureux d'autres femmes. Et ce sont les questions qu'il se pose dans Le Petit Prince aussi. C'est qu'est-ce qui fait que son amour pour Consuelo, pour sa rose, est différent, alors que Consuelo est comme la rose du Petit Prince, capricieuse, parfois énervante, parfois il se sépare, mais néanmoins, c'est la rose dont il est responsable, même s'il aime d'autres roses. Mm. Sì, ci sono altre rose, tante altre rose nel romanzo, e queste altre rose sono le amanti di Saint-Exupéry. Però lui si chiede qual è la differenza tra queste rose e la rosa, perché è una rosa capricciosa, e dunque sì,
Si, Michel, vous pouvez m'aider parce que j'ai perdu le fil là des 2 dernières phrases que vous avez dit sur la rose capricieuse. Oui, c'est que dans Le Petit Ouais, Prince, la rose est capricieuse, ouais. fière, énervante, et comme l'était Mhm, Consuelo par rapport à Saint-Exupéry. Ils avaient des rapports très compliqués, très houleux, mais néanmoins, c'est quand même sa femme, celle dont il est responsable, celle qu'il aime, même s'il est mhm. amoureux d'autre rose. Ah, oui. Sì, c'era un rapporto complicato tra Saint-Exupéry e Consuelo, anche se era molto fiera, capricciosa e difficile, e si sentiva comunque responsabile di lei, e come il piccolo principe è responsabile di questa rosa nel romanzo. Grazie. Va bene, Francesca? Sì, sì, grazie, grazie. Sì. Mm. C'est bon. Nel romanzo quindi Andy, che sarebbe l'investigatrice, che viene Mm. dalla compagnia Fox, quindi richiama la volpe del Piccolo Principe, e Never partiranno per questa missione alla ricerca di questo Club 612, un club fondato dai maggiori esperti del Piccolo Principe. Ma esiste nella realtà un Club 212? Scusate, 612. Ouais. Est-ce il existe vraiment un club 612? Alors, non, je l'ai Mm. inventé, ce Club 612, complètement. Mhm. Et ce que je voulais faire, c'est que, en écrivant ce livre, je me suis aperçu qu'il y avait beaucoup de gens pour qui Le Petit Prince, c'est un livre qui a changé leur vie. Et parfois des gens qui occupent des fonctions, des acteurs, des chanteurs, des artistes, voilà, Mhm. et qui dit à un moment donné, c'est Le Petit Prince qui a changé ma vie, et c'est pour ça que j'ai voulu inventer ce Club 612. Mm. Michel ha voluto inventare questo Club 612 perché la lettura del Piccolo Principe ha cambiato la vita di tante persone, e soprattutto artisti. E per questo ha Et, desiderato creare il club. Mhm. et je Oui, voulais que Michel. ce club, ce soit des gens qui sont du monde entier. C'est-à-dire que, et c'est ce qui est extraordinaire avec Le Petit Prince, c'est qu'il y a des fans du Petit Prince partout dans le monde. Et c'est pour ça que dans ce roman, il y a un petit garçon africain qui va apprendre à lire avec Le Petit Prince. Et c'est comme ça qu'il va devenir milliardaire. Un, un japonais très doué, avec qui fait beaucoup d'études et qui va abandonner ses études pour exercer un métier beaucoup plus simple parce qu'il a lu Le Petit Prince. Euh, un, une femme très jolie qui elle aussi va, comment dire, aimer l'amour, en tout cas avoir des convictions d'amour grâce au Petit Prince. Donc j'ai voulu comme ça avoir des gens sur chaque continent qui à un moment donné ont aimé Le Petit Prince, et ce Petit Prince, cette lecture a changé leur vie. Mm. Sì, Michel ha voluto tra i fanatici del Piccolo Principe, in ogni paese, dunque questo club internazionale, per avere forse un esempio in ogni paese di una persona a cui ha completamente cambiato la vita. Per esempio con questo giovane ragazzo africano che ha imparato a leggere con il Piccolo Principe. Mm. Infatti nel E, libro racconta questo, nei vari mm, personaggi spiega, come dicevo prima, no, la chiave di volta, il perché queste persone sono molto legate alla storia del Piccolo Principe, perché Michelle nel suo romanzo spiega perché si sono così unite a questa storia, tra cui, come dicevi tu, Charlotte, come ha detto anche Michelle,
questo ragazzo che ha imparato proprio a leggere grazie al libro di Antoine de Saint-Exupéry. Nel viaggio che compiono i protagonisti, passano invece che per un asteroide, per vari asteroidi, per varie isole. Quindi lui li fa passare in varie isole, fa toccare, no? Perciò qua emerge anche la sua competenza come professore universitario, giusto? Ah, vous avez utilisé vos compétences de professeur en illustrant les différentes îles hein, Oui, dans lesquelles voyagent vos personnages. oui, l'idée c'était Oui. le petit prince va se promener de planète en planète. Il va visiter Ouais. 7 planètes, puis la Terre. Et l'idée c'était que dans mon roman, les héros vont visiter en avion des îles. Et chaque île correspond à une planète dans le Petit Prince. Et le personnage qu'il rencontre sur l'île correspond à un des personnages du Petit Prince, comme le roi, la vaniteuse, l'allumeur de réverbère, l'alcoolique. Et cette enquête, c'était un petit peu la même que l'enquête du Petit Prince quand il va de planète en planète. Sì, il piccolo principe viaggia su 7 pianeta e dunque queste 7 isole, penso siano 7, Sì. rappresentano queste pianeta personaggi. sì, in cui il piccolo principe va a vedere il re, la vanitosa, l'alcolizzato. Sì, infatti nel Dico libro bene, lui Francesca, sì. racconta questo e quindi mi chiedevo quanta sicuramente la sua competenza come, professore universitario lo ha portato ad inserire anche, queste cose all'interno del libro. E io volevo chiedere poi a Michelle qual è il suo personaggio preferito del Piccolo Principe, tra l'uomo d'affari e la vanitosa, insomma il lampionario, quello che spenge le luci. Insomma, qual è il suo personaggio preferito del Piccolo Principe? Ouais. Je vois, Michel, que vous avez compris la question. Presque. Quel est votre... Quel est mon Quel personnage est... préféré, c'est ça? Ouais. Quel est Quel est votre mon personnage personnage préféré? préféré? Je dirais que alors il y en a beaucoup. Il y a un personnage qui apparaît qu'une fois et que j'aime bien. C'est la petite fleur qui va être le premier personnage que le petit prince va rencontrer sur Terre. Il arrive sur la Terre, il arrive dans le désert et il voit rien, que du sable et juste une petite fleur. Saint-Exupéry dit c'est une petite fleur de 3 pétales et lui demande où sont les hommes. Et la fleur lui répond oh les hommes, il y en a 5 ou 6 je crois, je les ai vus une fois passer. Mais ils n'ont pas de racines et ça les gêne beaucoup. Et j'aime bien cette petite fleur parce qu'elle est toute modeste, toute petite, et elle regarde la terre sans l'embêter, elle regarde les hommes différemment. Et je trouve que c'est joli, c'est une toute petite scène. Et la plupart des personnages dans Le Petit Prince sont finalement pas si sympathiques que ça, sont un peu orgueilleux, enfin voilà, même le géographe ne l'est pas. Et cette petite fleur, eh bien, elle est plutôt tout à fait simple, et je crois qu'à l'image un petit peu de Saint-Exupéry. Le personnage préféré de Michel, c'est la petite... scusa Francesca, dovevo passare all'italiano. Il personaggio preferito di Michel è il piccolo fiore che il piccolo principe incontra nell'immensità sabbiosa e le chiede dove sono gli uomini. E le dice che gli uomini ne vede passare 4-5 ogni tanto. E Michel trova che questo piccolo fiore così semplice è molto emozionante e dunque pensa che sia questo fiore il suo personaggio preferito.
Eh beh. Comunque, se volete scoprire cosa accade veramente al Piccolo Principe, chi l'ha ucciso il Piccolo Principe e cosa è accaduto al suo autore, bisogna insomma leggere il libro, che è questo qua, Codice 612, perché essendo un giallo noi più di tanto non possiamo svelarvi. Però volevo chiedere a Michel di questa differenza che c'è tra il libro di Antoine, quello che è arrivato a noi, quello che è stato pubblicato, e le copie che si trovano invece a New York, nel museo, perché lei ne parla sul libro di questa, ci sono delle differenze insomma tra l'edizione che è arrivata a noi e quella che ha scritto Antoine. Chi ha scritto? Antoine Chi de ha scr- Saint-Exupéry e il Piccolo ah, Principe, quindi le bozze originarie che si trovano a New York, perché comunque lui lo ha scritto quando era in America, sembra che siano differenti rispetto all'edizione che poi è arrivata ufficialmente a noi, che è stata poi tradotta in tutte queste lingue. E nel libro Michel ne parla di questa cosa. ah, sì. Ok. Alors, Francesca dit qu'il y a une différence entre les brouillons que vous aviez écrits à New York et la copie qui est arrivée en Italie. Oui, je crois que Et, Francesca parle de la différence entre le manuscrit comment dire, de Saint-Exupéry à New York, ouais, les différents brouillons qu'il a pu laisser du Petit Prince et le Petit ouais, Prince que l'on connaît. Parce que mm, Saint-Exupéry est parti à la guerre et n'a pas pu voir la dernière version du Petit Prince qu'il a écrit. Et mm, oui, c'est vrai que c'est étonnant parce que on a retrouvé maintenant le manuscrit du Petit Prince et selon ce que Saint-Exupéry a écrit ou rayé, eh bien, il a beaucoup hésité. Par exemple, les phrases les plus célèbres, comme on ne voit bien qu'avec le cœur, l'essentiel est invisible pour les yeux, tu es responsable de ce que tu as apprivoisé. Toutes ces phrases-là, Saint-Exupéry les a écrites, rayées beaucoup souvent. Et donc, quand on reprend les anciennes versions, eh bien, il y a plusieurs interprétations possibles. Notamment, il dit on ne sait jamais qui apprivoise qui est responsable de qui. Donc, on est responsable de ce qu'on apprivoise, mais on se laisse aussi apprivoiser par les autres, et c'est aussi une prison. Donc, Saint-Exupéry avait des choses peut-être plus tristes, plus désespérées qu'il n'a pas mis finalement dans le Petit Prince. Donc, c'est aussi dans Code 612 une façon d'essayer de voir tout ce que Saint-Exupéry a failli écrire dans Le Petit Prince, mais finalement ne l'a pas écrit, ou finalement ça n'a pas été retenu par son éditeur. mm. Sì, prima di partire in guerra, Saint-Exupéry aveva scritto tante bozze, aveva cancellato tante cose e ci sono delle cose come l'essenziale invisibile agli occhi e, e dunque la versione che è arrivata dopo è, è diversa delle altre versioni che lui aveva preparato prima e probabilmente non possiamo essere sicuri che lui avrebbe voluto quella versione finale. Perché Esatto. non l'ha più Non l'ha mai vista, controllata. non l'ha Mh, mai vista. mh, Lui non è riuscito a vedere l'edizione finale perché poi se n'è andato. Oppure non sì. sappiamo se se n'è andato realmente in quel 44. Quindi tanti misteri all'interno di questo libro, se volete scoprirne di più dovete leggerlo, noi non vi possiamo svelare oltre quello che accade, però qua c'è una risoluzione. Qua Michel ci dice quello che è accaduto realmente, secondo la sua immaginazione, oppure secondo quello che pensa realmente lui, ad Antoine de Saint-Exupéry.
Io vi ringrazio veramente tanto di essere stati con noi questo pomeriggio, di aver condiviso questo libro, Codice 612. Quindi Charlotte, non so se vuoi tradurre quest'ultima parte a Michel, così ci avviciniamo ai saluti finali. Sì, Michel, dunque Francesca dice che secondo selon votre imagination, selon votre imagination, ou peut-être comme ça s'est vraiment passé de cette façon. Francesca, mi può ridire, scusi, l'ultima parte che ha detto prima dei saluti sulla finale? Beh, che ci sono tanti misteri all'interno del libro, quindi non li possiamo assolutamente svelare, quindi dobbiamo, insomma, le persone devono leggerlo. Non sappiamo se questa è pura immaginazione per Michel, oppure se Michel conosce qualcosa di più che magari noi non sappiamo su quella che è realmente la fine di Antoine de Saint-Exupéry, e quindi se volete scoprirlo dovete leggerlo qua. Oui, Francesca dit que si on veut bien sûr découvrir si c'est seulement votre imagination ou si vous savez quelque chose de plus, bien sûr, il faudra lire le livre. Oui, c'est beaucoup mon imagination, mais c'est aussi beaucoup de recherches sur le Petit Prince et beaucoup d'éléments qui sont vrais. Dans Code 612, tout est vrai. Tout ce que je dis, ce sont des faits qui sont vrais. Après, c'est ma façon d'assembler les pièces qui forment un puzzle, mais les gens qui vont lire Code 612 pourront avoir leur propre interprétation de ce qui s'est passé. Est-ce que Saint-Exupéry est mort ou pas, et comment il est mort. Mais tout ce que je dis dans le roman est vrai. Tutto quello che Michel dice nel romanzo è vero, perché è basato su delle ricerche, però è il modo in cui i pezzi del puzzle sono stati messi insieme che produce questo mistero. Beh, è un mistero bellissimo e affascinante. Io vi ringrazio ancora di essere stati con noi, ringrazio tutte le persone che ci hanno seguito e quindi invito tutti ad acquistare Codice 612. Ringraziamo anche la casa editrice Edizioni EO, per l'Italia viene distribuito da loro. Grazie ancora Michel, merci beaucoup. Merci beaucoup. E grazie a te Charlotte, perché altrimenti non ce l'avremmo mai fatta. Grazie Francesca. Ho fatto del mio meglio, purtroppo non è la mia professione. Sei stata bravissima. Très bien, bravissime, bravo. Non, merci Michel, j'ai fait de mon mieux, mais je ne suis pas une pro. Merci, allez, au revoir. Merci. Au revoir. Au revoir, bonne soirée.